Per Angelo Domani è la tua festa e mi soffermo a pensarti a delineare i confini di questo nostro amore No, non potrò rinunciare alle tue braccia forti al dolce istrice del tuo mento sul mio viso Io vorrei darti di più di questa vita di sacrifici e di bollette Per la tua festa vorrei donarti quella donna che sono stata Ma il tempo mi ha mutato e come le stagioni sono imbiancata e appesantita così lontana dalla primavera Eccetto che nel mio cuore che è sempre giovane e ti ama come il primo giorno Sei davvero il mio angelo custode A te ho affidato la mia vita e mille volte lo rifarei Dunque, senza confini è questo nostro amore